mi chiamo autismo ciao mi chiamo autismo e ti terrò compagnia a vita a me non serve il consenso dei tuoi genitori per poter stare con te anche se loro non vogliono io ti terrò sempre compagnia di giorno e di notte farò in modo che tu non senta mai la mia mancanza specie quando non riesci ad esprimere un tuo dissenso e così batterai la testa contro il muro per attirare l'attenzione su di te ti concederò il lusso di gioire sfarfallando le tue manine saltellando sullo stesso posto in modo che tutti ti possano guardare sarò incessante nel farti guardare instancabilmente ruote trotto le palle e tutti i giochi che hanno un senso circolatorio tanto da farti stare ora ad osservare farò sì che tu non ti sforzi a parlare ma solo ad emettere suoni e se non ti comprenderanno comincerai a piangere a tirare oggetti farò in modo che la tua angoscia sfoci in urli devastanti tanto da far girare tutti quando sei al centro commerciale con i tuoi genitori farò in modo che i suoni e i rumori siano per te una bomba d'orologeria farò in modo da non farti percepire lo spazio e il tempo farò in modo che il tuo sguardo sia fuggitivo e che le carezze ti innervosiscano se non fatte con le dovute maniere farò in modo che ogni volta che non riesci nei tuoi intenti tu sarai disperato e nervoso farò in modo di farti viaggiare con la mente in luoghi che nessuno conosce solo tu sai ciao io mi chiamo autismo e ti terrò sempre compagnia